Gara non da manuale ma intensa per tutti e 5 i set, quella tra Chioene Padova e Calzedonia Verona, vinta dalla squadra che ha saputo sbagliare di meno, ovvero gli ospiti. Non è bastato a Padova un Randazzo in ottima forma perché l'attacco scaligero, anche se a corrente alternata, è stato decisamente più concreto e dunque determinante. Finisce 2-3 e un po' di rimpianto c'è. Noi, guarda, abbiamo giocato bene in certi aspetti del gioco in cui di solito facciamo meno bene, come il muro alla difesa, e invece oggi secondo me abbiamo lavorato bene. Purtroppo abbiamo sprecato tante occasioni semplici in attacco e insomma sulle situazioni in cui avevamo noi la palla in mano e potevamo gestirla un po' meglio, lavorarla un po' meglio, ma lavoreremo per questo e in futuro, perché ovviamente è un aspetto del gioco in cui dobbiamo essere molto più preparati. Abbiamo giocato a tratti bene e a tratti meno bene, abbiamo preso un punto con una squadra comunque sia importante, ci abbiamo creduto, peccato per l'inizio tie break perché siamo stati a rincorrerli. Abbiamo avuto 2 o 3 fasi di blackout che ci hanno un po' penalizzato, sia il primo set sia il tie break. Io credo che abbiamo una buona squadra e se giochiamo tutti insieme possiamo fare una bella stagione. Loro sono sempre stati avanti e noi siamo sempre stati bravi a recuperare, quindi insomma merito va sicuramente a loro che probabilmente hanno giocato con un po' di più continuità rispetto a quanto abbiamo fatto noi, però credo sia stata un'ottima partita da parte di tutte e due le squadre, con tutto sommato non troppi errori. Noi abbiamo sbagliato un po' troppo in alcuni momenti sulle situazioni di contrattacco, tutte e due le squadre hanno difeso molto bene, è andata così, sono soddisfatto del gioco, un po' meno del risultato.